Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Oh woman, don't treat me so mean. You're that old woman that I've seen. I guess you've seen. Eccoci qui con dei fantastici agguerriti ospiti, uno più concentrato che l'altro. Partiamo da sinistra verso destra, da destra verso sinistra. Dai, da qua. Danilo Versari, cantautore. Cantante di Follimpopoli, cantautore. Cantante o cantautore? Perché è diverso, eh? Sì, cantautore. Faccio anche i miei pezzi, parole e musica, e le canto quando vado a fare le serate, oppure a volte quando mi invitano nelle TV, qui in giro. Sono canzoni cantautorali, parlano d'amore. Ecco, adesso c'è il microfono. Sì, però io volevo solo presentarti, non volevo mica che raccontassi tutta la tua vita subito. Volevo dopo la tua vita. Ah, va bene, basta saperlo. E poi Francesco Minarini, fai tante cose, anche te sei poliedrico. Io, vabbè, più che altro sono cose legate al mondo dell'audiovisivo, cinema, film, cortometraggi, documentari. E tu ne sai qualcosa perché abbiamo collaborato più di una volta. Sì, delle volte sono stato nel tuo cast, sì, È vero. interpretato. È stato un onore, Per me. Un onore reciproco, dai, mettiamo così. Adesso non corteggiamoci così. Ecco. Poi Antonio Pizzurro, regista, vediamo stasera che argomento, perché è lui che ci porta gli argomenti, decide soprattutto gli argomenti della... Sì, Però, aspetta, tieni un po' di suspense. La colpa è mia, la colpa è mia. Nel senso No, che... tra l'altro c'è l'altra trasmissione del nostro amico Maurizio che ha visto che funzionava effettivamente avere un tempo, perché insomma dà un ordine alla serata. Diciamo da un punto focale da seguire. Tra un attimo ci dirai di cosa si tratta. E poi abbiamo Manuel Carnevali, sì. Fotografo e insegno fotografia in un'associazione che si chiama Primola, l'associazione di Imola, e fortunatamente sta iniziando a decollare come progetto. Era nato come uno scherzo, nel senso ho proposto a un amico se era possibile insegnare fotografia a Imola. Io ero appena tornato dalla Spagna ad ottobre, lui ha accettato la mia proposta e da quel momento lì è nata la scuola e sta iniziando. Sì, io sto solo presentandovi, non vi si tiene, volete subito raccontare la vostra vita, le vostre passioni. E poi c'è, eccolo lì, Davide Battilani. Buonasera, ciao. Ciao, buonasera. Fate pure. Sì, oltre che uomo, vorranno sapere, cioè, Solo cantante uomo. lirico. No, non c'è oltre, solo uomo. Cantante lirico, possiamo dirlo? Boh, corista lì. Corista, ecco. Io no, tendenzialmente osservo quello che fanno gli altri. Non è che io faccio niente. Sono un osservatore universale. Questo è un buon ruolo, perché con un mucchio di gente che fa tante cose ci vuole qualcuno poi che usufruisce di tutte queste attività. Io osservo. Quindi te alla fine sei quello più utile di tutti. Soddisfazione a tutti gli altri. No? È come quello là che diceva tutti scrivono ma se nessuno legge. Io vado a vedere, osservo, prendo atto. È un corista soddisfatto. È un corista soddisfatto. Pago. È anche un po' particolare. Allora, in attesa di... ricordiamo, visto che la Bottega del Buon Umore assieme a DTV si occupano anche di spettacolo, promuovono serate, arte dal vivo, questa settimana vediamo la bottega di chi si è occupata, mi sembra ci sia un piccolo servizio sui Papu, che è un duo del Friuli Venezia Giulia, che hanno fatto uno spettacolo a Massa Lombarda, e era uno spettacolo molto particolare, adesso vedrete perché, è ambientato in un cimitero. Attraverso la comicità l'uomo esorcizza le sue paure, esorcizza anche la morte, per cui il teatro è importante per questo, perché può affrontare, può migliorare il nostro approccio a qualsiasi tema. Siete d'accordo? Ho parlato bene? Sono riuscito a esprimermi, ci riprovo? Sì. Ridillo un attimo. Cioè, attraverso il teatro esorcizzi temi anche scabrosi, temi anche come in questo caso la morte. È vero. Vediamo Andrea Appi e Ramiro Bezza, mi suggeriscono, bravi, perché ogni tanto vado in trance.
quando mi metto il cappello vuol dire che iniziamo. È una cosa... Puoi andare, non è, allora puoi andare. Siamo già partiti? A occhio, perché deve ancora mettersi il cappello. Secondo me siamo già partiti. Eccolo là. Vi ho sempre visti ma come presentatevi come attori singoli. Non è che voglio farli litigare una coppia, per carità, però vivrete il semino della zizzania. Poi... se avete resistito tanti anni, ma vivrete anche di vita artistica propria. Sì, un po'. Andrea Appi, attore, basta. Nasco come attore e sono qua. Siamo ancora vivi. Sì. Anch'io non nasco come attore, io sono prestato all'attorizia, diciamo, lo faccio normalmente a casa, proprio io fingo. Canto, ballo a casa, faccio queste cose, cucino. Cosa pensi del fatto che diceva Sordi, attori si diventa, comici si nasce? Sì, credo che abbia... quindi è perché noi siamo comici, questa è la cosa. Me l'avete imboccata voi questa considerazione? Perché ci siamo sbellicati dalle risate fino a un attimo prima che accendesse la luce e la telecamera. Adesso si fa i seri, non si può. Qualcuno è comico senza neanche essere attore. Io mi son perso sul serio qua dentro, sai? Che ho dovuto anche chiedere a quello dei bagnafiori che quanti bagnafiori ci sono qua dentro? Tutti verdi, tutti in fila, tutti 12 litri, che io neanche in fabbrica dove li fanno ho mai visto tanti bagnafiori così. Gli ho chiesto una domanda e lui mi ha risposto con un'altra domanda. Mi ha detto, tamburato o inamidato? Io... Smettilo! Basta! Ti ha chiesto se è inumato, tumulato, se è sotto, sopra, sottoterra, pedocolo, in alto. Ma allora vedi che allora basta dire le robe normali. Qui facciamo quello di questa sera, Qui parlate della famiglia. Sì, dei due fratelli davanti alla tomba del padre, quindi un quadretto abbastanza interessante da cui partire. Ecco. Frutto della vostra fantasia o senza fare nomi e cognomi avete potuto vedere che nella realtà qualcosa va così? Com'è che si dice, no? La differenza tra il tragico e il comico è lì. Siamo qua, eccoci. Interessantissimo. Beh, noi l'abbiamo vista l'opera intera a teatro, era veramente... È interessante perché calza perfettamente con l'argomento di questa serata. L'argomento della serata è la fortuna, la scaramanzia, questa voglia comunque di Io sto già toccando ferro. Interloquire e intervenire nel non dato, nell'imprevisto, a questo proposito vorrei citare una commedia molto famosa di Edoardo De Filippo, Non ti pago. Questa commedia è una rappresentazione proprio di quella che è la cultura, in particolare la cultura napoletana, rispetto all'aldilà, al rapporto con l'indefinito. Abbiamo Ferdinando Quagliuolo, che è l'interprete principale, che ha un banco dell'otto che è ereditato dal padre. Ha un impiegato, un certo Mario Bertolini, un ragazzo, che fra l'altro fa la corte alla figlia Stella di Ferdinando, in accordo con la madre Concetta, la madre di Stella. Insomma, questo Ferdinando gioca continuamente all'otto, lui, e perde sempre. Mario, il suo impiegato, gioca continuamente all'otto e vince sempre. Quindi si crea già una rivalità proprio caratteriale. Un giorno Mario, fra l'altro, è ospitato nella casa dove stava il padre. Un giorno Mario, l'impiegato, arriva e annuncia di avere avuto una vincita strepitosa. Ha vinto 400.000 lire di allora, anni 30-40. Perché? Perché il padre di Ferdinando è venuto in sogno a questo ragazzo e gli ha dato i numeri 1, 2, 3, 4. Infatti questa commedia la chiamano anche 1, 2, 3, 4. Okay. Vince l'hanno data, mi dice prima Danilo, l'hanno data in TV anche qualche mese fa. C'è una versione cinematografica, c'è una versione televisiva. Fatto sta che ovviamente Ferdinando dice: no, guarda, te li hai dati mio padre, quindi i numeri erano per me.
siccome tu eri nella mia casa, mio padre ha guardato l'indirizzo evidentemente dall'aldilà, non la persona, ed è andato da te a darti i numeri. L'avete vista voi, se ve la ricordate? Tu te la ricordi? Per me. Quindi la legge, il diritto vuole che la vincita sia mia. E la commedia si svolge su questa lite, su questa discussione che va avanti per tutta la commedia. Alla fine arrivano all'esasperazione. Addirittura Ferdinando minaccia con la pistola questo ragazzo perché gli dia il biglietto. Il ragazzo lo sapeva, chiama dei testimoni, quindi rischia anche di andare in galera Ferdinando per avere questo biglietto. Momento culminante quando a un certo punto, esasperato, Ferdinando lancia una maledizione a Mario, dicendogli: va bene, te lo tieni questo biglietto vincente, però ti andrà male tutto. Però non riuscirei a riscuoterlo, ti andrà male tutto, farai una vita schifosa e non ne uscirai. Fatto sta che già cade dalle scale andandosene a casa. Sì, ecco, sintetizza, perché sennò facciamo prima andare a vedere la commedia. No, sintetizza. Praticamente non gliene va dritta una a questo Mario, alla fine esasperato, distrutto, malato, azzoppato, decide di dare il biglietto a Ferdinando, cede. E la commedia si chiude con Ferdinando che prende il biglietto, trionfa, quindi ha vinto la sua lite, e il biglietto lo regala alla figlia che sposerà Mario, quindi glielo darà in dote alla figlia, quindi c'è un lieto fine. È molto interessante appunto per questa visione un po' scaramantica nel senso di voglia di cambiare il fato. Il destino è ineluttabile, però il fatto è fatto di quelle piccole cose quotidiane che ti possono andare bene, ti possono andare male. Cioè voi siete scaramantici, chiediamo ai presenti quanto... Allora, sicuramente non gioco all'otto, quindi non sono in uno di quei casi lì, perché in quel caso lì non sono proprio fortunato, ok? Credo che una volta ho vinto e basta, e allora ho detto ho già vinto al 100% di vittoria, quindi sono già a posto. Hai consumato il tuo budget. Te sei scaramantico, cioè ti tocchi ferro? Razionalmente no, alle volte qualche istinto irrazionale di farlo mi viene, però razionalmente no. Non ho capito se lo fai o non lo fai, chi vince da te? Vince la parte razionale o irrazionale? Di solito quella razionale. Però a volte mi scappa di nascosto. I momenti passionali che non riesci a controllare. Senza farmi vedere, magari una volta. Quel reparto là della trasmissione è molto particolare. Però poi mi riprendo subito, mi ritiro subito. Comunque nel teatro c'è molta scaramanzia. C'è molta anche nei cantautori. Anche solo nel teatro. Voi? No, io ho sempre detto che non sono scaramantico, però alcune cose, alcuni riti li faccio lo stesso. Tocchi i ferri della chitarra. Tocco qualche ferro, oppure faccio le corna quando ci sono delle cose, però senza farmi vedere. E hai visto che conta? Hai visto? Sì, per adesso sì. Ma cosa? Secondo lui conta. E secondo te? Ma io no, non particolarmente, però quando c'è... Hanno tutti la parte irrazionale qua. Anche sì, no, ci deve essere, perché sennò che gusto c'è. Scusa, ti ho interrotto. No. Quando c'è una giornata che comincia particolarmente bene, dato che io tendo a essere abbastanza ottimista, me ne accorgo e ne godo di questa giornata. È una cosa irrazionale, però quando inizia bene di solito generalmente funziona, cioè continua ad andare bene. Poi è strano, vero? Però non è legato a riti, è legato solamente a una questione di ottimismo. No, sì, non è legato a gesti e cose varie. Anzi, quando passa il gatto nero davanti, più che altro ho paura per lui, perché se sono in macchina magari potrebbe avere qualche problema lui, no? Cioè, no, vabbè. Nulla di che. Dovremmo avere in archivio, credo, una piccola clip di Totò su questo tema. A Napoli si dibatte su questo tema sicuramente. Vediamo, ma Antonio era un frammento oggi ha lavorato. della patente, un frammento che è scritto da Pirandello, quindi da un siciliano, però interpretato da un napoletano. Allora vediamo il contributo che ha cercato di fare.
capito, mo? Infame. Ma che sei, Benzino? Vieni dentro, devo parlarti. Vieni. Aspetta un momento. Vieni qua. Vieni qua! È la seconda volta che mi hai assassinato. Io quando? Dove? Perché? Quando? Dove? Perché sei andato dal giudice a dirgli tutte cose in tuo favore, gli ho detto. Ah, che sì? sei un tipo gioviale, che non hai nessuna cattiva fama, un portafortuna. Un portafortuna? E allora perché mi hai licenziato? E me lo domandi pure, ma io lavoro con i fuochi artificiali, Rosario mio. È una cosa pericolosissima. E poi tu tieni la mano pesante. C'ho la mano pesante, eh? Lo riconosci che c'ho la mano pesante? Come no? E perché non gli hai detto al giudice che io c'ho la mano pesante? Perché non gli hai detto al giudice che durante la festa di San Gennaro, in omaggio alla mia presenza, i fuochi scoppiarono nel velo della Madonna? Che si incendiò. Che si incendiò? E perché non gli hai detto che l'anno dopo i fuochi scoppiarono alla bottega del farmacista e morì il medico di guardia? E quella fu la cosa tua peggiore. E non mi hai cacciato via, figlio di un cane. E non hai raccontato a tutto il paese che io sono uno iettatore. Ma non è vero. È vero. Sono uno iettatore. E tu lo devi testimoniare davanti al giudice. Vuoi che dica davanti al giudice che tu sei un iettatore? Sì. Rosariuccio, no. Dico tutto quello che vuoi. Anatema a te! No! Abbassa quella mano! Anatema ti colga! Anatema! No, adesso qui si ride perché è un il finale film. adesso non si è visto, comunque esplode ovviamente il negozio Esplode di fuochi artificiali, perché lui voleva la patente, voleva la licenza per poter esercitare professionalmente il mestiere dello iettatore. E il suo amico, per amicizia, invece è andato dal giudice dicendo: ma non è vero, è un bravo ragazzo, non porta sfortuna, e lui si è arrabbiato perché questa testimonianza ovviamente non gli ha consentito il rilascio di questa licenza. Quindi da lì nasce questa cosa. Tu nei tuoi corti, nei tuoi mediometraggi hai affrontato questo tema a volte? Ma non direttamente. La cosa che mi può venire in mente è un film di qualche anno fa che si intitolava Ci conosciamo, che era legato all'oroscopo. E questo personaggio ignaro di tutto leggeva per caso l'oroscopo e le cose che diceva che dicevano si verificavano realmente, suo malgrado, ecco. Magari una volta lo porti. Volentieri, volentieri. No, è un tema molto interessante. Anche ovviamente c'è anche un lato negativo che dobbiamo dire, che talvolta vengono poi battezzate delle persone come portatrici di negatività. Stavo per dirlo, mi vengono in mente alcune persone anche famose, contemporanee, però non diciamo il nome, no, però no. Sì, è brutto. E questo crea una tragedia. Cioè, queste persone poi alla fine hanno difficoltà a lavorare, hanno difficoltà a relazionare, insomma è una forma quasi di bullismo superstizioso, molto molto pesante. Quindi non è giusto perché non esiste, cioè, diciamo la verità, adesso mi cadrà addosso un faro, però non esiste. Ma il fatto di parlare molto di fortuna, di sfortuna, non è delle volte non prendersi le proprie responsabilità? Perché abbiamo visto che con l'impegno le cose si possono cambiare. Ma diciamo che il fatalismo è una forma di deresponsabilizzazione. Cioè il fatalista è quello che subisce il mondo, subisce la vita. Tanto lui non c'entra. Dicendo che, esatto, lui è un elemento che compone un plastico precostruito, insomma. Quindi... Io delle volte mi chiedo, ma il destino c'è o non c'è? E se c'è, è destino che ci sia il destino o è per caso? No, il destino è una cosa che noi non conosciamo, non possiamo prevedere. Mentre il fatto, magari come diceva il nostro filosofo, il fatto invece cos'è? È una specie di... il fatto è fatto di quegli eventi quotidiani, adesso nella cultura popolare, il fatto è quell'elemento che può essere cambiato con le scaramanzie, diciamo, no? Ho capito, ma se io... Il destino invece è quella cosa che non conosciamo. Ma se io non capisco bene cos'è destino, cos'è fatto, io dico a questo non lo posso cambiare che è destino e lo dico al fatto, invece lo potevo cambiare, l'altro mi impegno per cambiare il destino, non lo posso... Ma io me la vedo così, immagina che il tuo destino sia di diventare un medico famoso,
Poi il fato non ti preoccupatevi da casa, noi non sappiamo mica cosa diciamo. Il fato ti ci fa arrivare zoppo. Ecco. Capito cosa vuoi? Basta che hai capito te, io penso che qui hanno capito un po'. Cosa hai detto? Dico, il destino, non so, è quello di uno diventa un grande scienziato, un grande personaggio, poi invece il fato è stato investito da un'auto e ci arriva zoppo. Ci arriva ciecato da un occhio, ci arriva acciaccato, ascolta, ci arriva divorziato. Questa cosa è interessante, intanto che riorganizziamo le idee. Perché il micro quotidiano, diciamo, che è il fato. Il discorso lo finiamo, ma intanto che riorganizziamo le idee, perché io vedo dei visi un po' annebbiati. Mandiamo, siccome siamo anche in formazione teatrale, ci sarà uno spettacolo, La solita truffa, sabato a Casalecchio, alla Sala Meridiana, con me, Dondarini e ospiti. Vediamo un frammento dell'ultimo spettacolo bolognese di me, Dondarini. Torniamo qui su questa cosa. Stai tranquillo, no, perché ho capito che ci tieni. No, ma è mica che faccio mica. Non trovavo il parcheggio, per sbaglio sono passato su una corsia preferenziale, è arrivato una vigilessa grande così, mi ha guardato e mi ha detto: sarebbero 35 euro! Sali! Guarda, visto? Questa è la battuta rompighiaccio che serve, hai capito? 35 euro e sali, l'hai capita? Che bravo. No, non è che bravo, dai, falla mo te. Perché ve la siete già scordata? No, falla te, ti ho insegnato una cosa, falla te. È ovvio che adesso non ridono perché non li colgo più di sorpresa, la comicità è scompaginare il normale. Ma cosa dici? La comicità è come uno porta la battuta, come uno ha il tempo, come uno la dice. Le barzellette, se uno le sa raccontare, fanno ridere, se no, no. Dai mo. Ero sulla corsia preferenziale, arriva la vigilenza. Ecco. Hanno tolto la preferenziale, hanno detto basta, facciamo doppio senso. No, lei va condita un pochino, non puoi arrivare già lì, poi parti da più lontano. Ero sulla Salerno-Reggio Calabria. No. Non così lontano. Dimmi ma dov'ero? Te mi dici dov'ero, io vado lì e poi da lì prendo direzione Vigilessa. Ma che direzione Vigilessa? Davide, ero nei pressi del centro di Bologna. Ero nei pressi del centro di Bologna. Tra l'altro dopo non trovavo più il senso giusto di marcia, mi sono perso. Va bene, Ho chiesto a un signore per andare verso la Vigilessa. Ma cosa stai dicendo? E lui ha detto la Vigilessa non lo so, ma il pronto soccorso è là. Non c'è. Che poi quando chiedi informazioni è da quando ero bambino, che quando chiedo informazioni trovo sempre la stessa persona che mi dice non sono del posto. Che mi è venuta la curiosità, ma di che posto è quello lì? Ma a me cosa ce ne frega che stiamo facendo la battuta della Vigilessa? No, almeno una volta vado dalle sue parti, mi faccio dare le informazioni. Che poi per me non lo sa più, è sempre via da casa. Ma basta! Oh, allora, un'ora, cosa c'entra? Siamo di nuovo qua. No, adesso, a parte tutto, crederci o non crederci, adesso io parlo da teatrante, non è una... però di la verità, se uno ti facesse gli auguri prima di andare in scena, come la prendi? No, in questo caso hai trovato la persona sbagliata perché non sono super... No, c'è questa mania in bocca al lupo, allora, io ti posso fare gli auguri quando tu adesso andrai a fare quello spettacolo, prima? Se vuoi, sì. Oppure il buona pesca a un pescatore. Il buona pesca a un pescatore. Il buona pesca a un pescatore. Voglio dire, sai che la Borboni lasciava le prove, se provava in teatro, se in sala c'era uno con un cappello... Ma perché guardi sempre me? Dillo anche a loro, te, perché ti interessa anche a loro. Se c'era uno con un cappello in testa, lei abbandonava le prove. La considerava una iettatura terrificante. Voglio dire, oppure se una persona lavorava a maglia... Non so poi come è possibile che qualcuno lavori a maglia in un teatro. Se no il colore viola, nel campo della musica è sinonimo di... Il colore viola. Di iettatura. Il colore viola che poi... Ecco, qui ci dicono che tra un po' dobbiamo smontare armi e bagagli. No, non è vero, passa il secondo tempo. Il secondo tempo iniziamo con il nostro amico cantautore Danilo. Sì. Sono curioso perché i cantautori hanno sempre delle voci strane, cioè sono soprattutto dei cantanti di... Andiamo. Don't you come back no more, no more, no more.
From that old woman that we've seen, I guess you've seen. Sei come il mare che al mattino mi sveglia, mi rende agitato, nervoso, a volte mi confonde. Sei come il mare che di notte mi calma, mi rende agitato, nervoso, a volte mi confonde. Sei come il mare che distrugge un bel sogno, sommeggia il passato proibito, nascosto dentro un'onda, ma poi mi siedo a guardare l'infinito mare che mi parla di te. Tutto passa, tutto tace, posso sentire un senso di piacere, ma poi mi siedo a guardare l'infinito mare che si muove con te. Tutto passa, tutto giace, anche l'orizzonte riflesso nei tuoi occhi. Sei come il mare che al mattino mi sveglia, mi rende agitato, nervoso, a volte mi confonde. Sei come il mare. Grazie. Come tutti i cantautori, al microfono non viene più via adesso. No, stai lì. Uno di Forlimpopoli non poteva non parlare del mare. Sì. Voglio dire. Quanti anni ha questa canzone qui? No, le parole le ho scritte, no, non ha tanti anni, 5-6 anni. Le parole le ho scritte mentre ero in una sosta del consiglio di classe a scuola. C'era una mia collega che era particolarmente agitata, allora... E te la volevi sedurre? No, no, era un po' agitata, ci faceva perdere un po' di tempo, allora... te hai detto come il mare. Questo è come il mare, che è un po' agitato, un po' calmo, aveva un po' le lune, no? Allora ho cominciato a scrivere questo testo e poi sono andato a casa e mi è venuto questo motivetto, e ora da di lì ho fatto la canzone in 5 minuti. Quando c'è l'ispirazione. Poi a scuola con le colleghe l'ispirazione ci sono sempre, dai. Sono simpatiche. Perché c'era quel verso che dice come l'infinito mare, infinito come te, qualcosa del genere. È sempre curioso sapere chi è questo te nelle canzoni. Adesso lui ce l'ha svelato. La professore. E quindi è diverso, c'è più soddisfazione forse scrivere le canzoni tu che fare le cover, o no? Sì, sono due cose diverse. Inventare una canzone a volte la fai in 5 minuti, a volte fai fatica a farla. A volte c'hai ancora i lavori in corso. Sì, ne ho tante a casa che sono lì, che si stanno maturando. Però se hai un po' di... Come le Nespole. Sì. Se hai un po' di ispirazione, anche quando vai in macchina
vedi qualcosa, cominci a cantare, canticchiare dentro di te e poi a casa dopo la elabori, scrivi tante cose, scrivi e poi dopo devi anche associare la musica alle parole. Ah beh, quello lo sappiamo. Quasi come imitando un po' il mottetto antico del... In base a quello che ha detto lui, la tua ispirazione ti arriva nello stesso modo? Sì, anche se ti occupi di un linguaggio artistico diverso? Sì, no, comunque tutti i linguaggi artistici hanno una radice comune, secondo me, del voler esprimere quello che hai dentro. Ci sono delle idee che nascono in pochi attimi. Un film me lo sognai una notte e l'ho realizzato esattamente come lo sognai. Era un dormiveglia. Insomma. Avevi mangiato male? E la mattina dopo, può darsi, la mattina dopo cominciai già a telefonare alle persone che avevo già immaginato e lo girammo in pochissimo tempo e mi è piaciuto anche un pochino, dai. Cioè te hai parlato di un film in cui gli dava i numeri in sogno, a lui gli arrivano i film in sogno. Sì, bisogna vedere se ha cambiato casa da poco e se il datore dei sogni voleva andare da lui voleva andare dall'inquilino prima. È se ci metti meno tempo il profitto è maggiore, cioè se in un lavoro ci metti tanto per arrivarci, in teoria dovrebbe essere qualcosa che ti dà più soddisfazione, ma non è sempre così. Poi alla fine delle volte venute di getto sono... Credo che sia anche più difficile, perché una cosa è cogliere un'idea che ti viene durante magari un momento... Sogni le foto te di no? Io a volte sì, però sogno più che altro come farlo, capito? Il problema è realizzare, perché nel suo caso è ancora più complesso. Nel mio caso uno sogna una foto e pensa come impostarla e finita lì. Invece immagino che immaginarsi un film sia ancora più complesso. Beh sì, però sono cose simili. Beh, l'attimo nella fotografia... Sì, è chiaro, l'attimo, e dopo torni al discorso della fortuna, perché chiaramente... aver la fortuna... parlavate della fortuna riferita a una foto, se dopo ci fai degli esempi. Fondamentalmente avere la fortuna di avere una persona che passa esattamente in quel punto e non ti chiede i diritti d'autore? In questo punto qui e non ti chiede i diritti d'autore, lui forse non sa neanche che gli ho fatto una foto. No, fa vedere, non ho visto niente. Ah, scusa. Falle girare, passacele. Va bene, passiamo. Oppure se no, legato anche alla fortuna, come in questo caso, questa era la festa di Valencia che si chiama Fallas, e ho avuto la fortuna di conoscere una settimana prima di questa festa, appena arrivato in Spagna, un presentatore televisivo che mi ha detto: ah, sei un fotografo, ti interesserebbe venire a fare alcune foto nel balcone del comune durante... Guarda, sei geloso, non le passa mica, le tiene lì, ma non te le mangiamo, dai, buttale fuori. No, ma queste magari fossero mie. No, volevo far vedere... Non fate le ditate sopra che... Ecco, ma quello non è un problema. Legato alla fortuna, principalmente questa foto qui, secondo me è incredibile, perché avere la fortuna di trovare due bambini, poi sicuramente magari può essere anche una costruzione, però questa è la differenza tra magari pensare qualcosa e trovare l'attimo per farla. Se è stata fatta questa foto con la fortuna, sicuramente il fotografo ha avuto molta fortuna, però deve avere l'intelligenza e la sensibilità per riuscire a cogliere quel momento lì. Perché io ritengo che la fortuna sia questione anche di sensibilità, per riuscire a vederla. Certo. No? Il coraggio e la fortuna, sì. L'attimo e lo spunto e la... E per me, te le faccio dire anche te? No, il talento... No, infatti. Il talento ha bisogno di fortuna anche, certo. Perché io credo che le persone di talento siano sicuramente di più di quelle che hanno avuto successo. Allora forse la differenza qual è? È forse quella, no? La coincidenza di eventi, la coincidenza positiva, che consente a lui mentre fa un premio o un concorso, che passa qualcuno che lo osserva è sempre una però tu la chiami fortuna o saper cogliere la fortuna? Perché io bisogna avere la prontezza di sapere cogliere quell'attimo. Pensa a qualcuno che a casa stasera accende la TV ha la fortuna di vedere voi in una trasmissione. Quello proprio... I miei colleghi hanno detto cambieremo canale. Cosa potevo desiderare di più? Però è difficile in effetti credere a queste cose, no? Cioè,
Però, tornando al teatro... Io quando mi guarda così, io mi prendo una pausa, vai te. Va bene, va bene. Sì? No, tornando al teatro, voglio dire, ci sono dei gesti scaramantici, si sporge. eclatanti. Non so, la Borboni, che se aveva in prova uno col cappello in sala... non l'hai ancora detta, ancora ti sei fissato con la Borboni. Ma è così, cioè, robe da sospendere uno spettacolo. Però questa cosa secondo me è sbagliata, quella di toccarsi i genitali per scaramanzia, perché poi le negatività uno le mette tutte nei genitali, sono aumentate le malattie lì. Cioè secondo me è sbagliato. Massa non si cambiava le da mutande. adesso in poi vedi, lui ha già trovato un altro modo. Massa non si cambiava le mutande, durante quelle della gara erano sempre le stesse mutande, bisogna vedere se le lavava. Chi è questo? Massa, Felipe Massa. Felipe Massa. Non cambiava mai le mutande. E per quello nella Ferrari i suoi meccanici erano sempre un po' scorbutici quando doveva andare a mettere le mani nel suo sedile. Sai, Tra l'altro io adesso mi scuso, non mi viene il nome, ci stavo pensando, hanno fatto un servizio anche recentemente al telegiornale, una domestica. Si chiamava Vivian Maier. Vedi, nel suo caso è anche sfortuna perché lei ha fatto delle foto incredibili, era una domestica che ha fatto delle foto incredibili, solo che non le ha mai fatte vedere a nessuno, quindi ci sono milioni e milioni di rullini di queste foto che un ragazzo ha trovato per fortuna in uno stanzino, sai come si fa in America, no? Prendo quel garage lì e quindi prendi tutti gli oggetti che sono in quel garage lì. Ma ha riempito bauli e bauli. Bauli e bauli di foto, li ha trovati sto ragazzo lì, però vedi, saper convertire la fortuna in una cosa positiva, dire io lancio ste foto perché mi piacciono, lui ha trasformato la bravura di una persona che purtroppo è già deceduta in una fortuna, in un talento. E adesso ci sono mostre, c'è una mostra itinerante. Io sono andato a vederne una e sono incredibili le foto. E la pena è che, cioè la cosa incredibile è che lei non ha mai visto una sua foto. Sì. Perché lei faceva le foto ma non le sviluppava. Quindi di conseguenza la cosa bestiale è che questa persona non ha un tiro di correzione, le sue foto erano già perfette. E però le ha dovuto scoprire qualcun altro, lei ha continuato a fare il suo mestiere lei è morta. di domestica, Sì, ma lei è deceduta nel 75 se non mi ricordo male e le ha trovato un ragazzo nel 2005. Sì. Ma i rullini non erano sviluppati? I rullini non erano sviluppati. Hanno tenuto bene perché... se chiusi bene dovrebbero stare sempre al fresco i rullini. Io ce li ho nel frigo di casa, il mio coinquilino quando apre ha paura. Sono stati bianco e nero? Sì. Bianco e nero ha più... durata. Sì, tendenzialmente sì. L'importante è che siano conservati in frigo, lezioni a casa. Cioè, un suo amico aveva organizzato una cena, un suo amico è andato in frigo e ha detto cosa mangiamo stasera. La mia mamma, io ero in Spagna, gli ho mandato tutta la mia roba a casa e gli ho detto metti la roba in frigo e torno a casa, apro il frigo, c'erano i miei rullini in mezzo ai prosciutti. Ma vero, c'ho ancora la foto a casa, c'era il prosciutto lì e i miei rullini, faccio ma mamma cosa hai fatto? Hai messo i rullini lì? Io ho una Minolta degli anni 60 a casa. Me la regali? È il momento della fortuna. Non lo so, non hai può valere molto? Tendenzialmente no, però falla valere tu, cioè in senso falla valere per te. Nel senso? Usala. La uso. La mia l'ho pagata veramente poco. Ma non la sa usare lui, devi spiegargli. Allora venga al corso di fotografia e prima vedi. Sai quante cose faccio io? Anche quella devo fare. Vabbè. Non ho colto la palla al balzo, devo vendere meglio. Adesso sono ancora giovane, aspetta che dopo fra un po'... Beh, i miei compagni di scuola in Spagna alcuni avevano 60 anni, in scuola di fotografia, quindi per fare foto non c'è limite d'età, la differenza è qui, secondo me, e come vedi le cose, certo. Come esattamente tutto. L'unico è lui che non lo sappiamo. Nel coro ti cambia qualcosa? Ma adesso voi non vi siete parlati eccetera, non si riesce mica più a mettervi insieme visto te cantante lirico? No, un'altra volta. Poi lui si è preso quest'anno sabbatico nella sua attività. Io vi posso raccontare un aneddoto che coinvolge sogno e fortuna. Sì. Dovevo fare un esame di chimica che prevedeva un'analisi di una giornata intera e quindi rintracciare 5 elementi che erano in una sostanza incognita. Io la notte prima ho sognato 5 elementi, il giorno dopo mi sono presentato all'esame, ho scritto i 5 elementi che ho sognato, senza toccare una provetta, niente, me ne sono andato. Erano esattamente gli altri 5, cioè quelli buoni, erano esattamente gli altri 5.
Erano quelli sbagliati. Erano quelli sbagliati, i 5 sbagliati, erano 10, in totale erano 10, io ne ho sognati 5, mi sono presentato, ho scritto direttamente quelli che ho sognato, non ho fatto nessuna analisi. Ecco, quelli che avevo io erano esattamente gli altri 5. Forse la vita, se te ti sincronizzi un po' con la vita, la vita voleva dirti questi no, questi no, gli altri. Dovevo studiarmi meglio, Tra l'altro, a proposito di aneddoti, io ne voglio raccontare uno che sentivo che gira qua negli studi dei nostri tecnici. L'altro giorno stavano facendo una regia, in cabina di regia, è entrato un calabrone. Si spostavano, stavano sdraiati per terra, arrivavano al tavolo a fatica con una mano, cioè hanno avuto i complimenti per una regia bella. Sapete, è stato il calabrone, non sono stati loro, cioè gliel'ha dettata il calabrone quella regia lì, se la facevano loro. Ma per un giapponese il calabrone vale lo stesso? nel senso, alcune cose che per noi magari sono di scaramanzia e sono portafortuna, bisogna vedere, in altre nazioni non vale. Opposte, magari. Come i numeri, il discorso dei numeri. In Inghilterra è il 13, no? Il 13 non... Sì, beh, quello è forse universale. 13 è fortunato. In Inghilterra è fortunato 13. Sì. Mi pare che negli aerei, non so, non c'è un posto. Non c'è il posto 13 o 17. In alcuni hotel mi pare anche che non ci sia la stanza 13 o 17. Diciamo che ci sono degli elementi forse universali e altri invece... Chiamano il 13-12 bis. Esatto. Dai, allora, intanto io ricordo la solita truffa sabato, quanti ne abbiamo? Sabato 15 aprile alla Sala Meridiana a Casalecchio, e poi avremo un'altra truffa, uno spettacolo che sta incontrando molto il pubblico, il 29 aprile al Teatro Comunale di Castel San Pietro con altri ospiti. Intanto ricorda un po' tu la tua attività, e poi visto che abbiamo un cantatore, cosa dite Manuel, Antonio, Davide? Abbiamo un cantautore, cerchiamo di capirlo meglio, gli facciamo fare un altro pezzo. Sarebbe interessante. Subito. Sì. Così dopo ci ha fatto tutte le canzoni, stavolta non lo chiamiamo più. Perché sempre. Come si intitola questa canzone? Così stavolta vogliamo saperlo prima come è nata. Così ce la prossima è una canzone nei tuoi occhi, è quella che di solito presento come un po' rispecchia il mio stato d'animo, la mia persona. È una canzone romantica che tratta di un rapporto idilliaco fra la donna, la ragazza che guarda il suo uomo mentre sta suonando, mentre sta cantando. Va bene, capito. Ti prepari. No, cosa comunica? No, non ho capito. Dicevi metti lì il contributo. Beh, abbiamo uno in carne e ossa, non scade mica, lo metteremo un'altra volta, dai. Vai là. Te allora sta andando bene la tua attività, la prossima volta, oggi non ci siamo industriati per avere i filmati, ma vedremo i tuoi corti la prossima volta. Porterò tutti i rulli. Sì. No, adesso magari non lo facciamo cantare subito, l'ho mandato via perché non lo sopportavo, l'ho mandato là intanto che si prepara. E poi a proposito di freddo hanno rinvenuto questi film muti che erano sepolti nella neve. Una notizia che è andato qualche giorno fa, una montagna di film muti degli anni 20 che erano muti, non potevano gridare aiuto, che erano considerati perduti, invece dove li hanno trovati? Mi pare in Canada è successa questa cosa. Hanno trovato proprio una quantità interessantissima di film mai visti, che adesso restaureranno e metteranno a posto. Sì, ma io scherzavo, lo lasciate davvero là in piedi, sì, lo lasciamo là. Un po' in piedi si sta bene. Un po' in piedi sta bene, alla circolazione. Dai, va bene. Danilo Bersani. Guardo i tuoi occhi, sento una canzone scritta tanto tempo fa, quando guardavo il mare. Se guardo i tuoi occhi, sento un'emozione immaginata tempo fa, quando sognavo l'amore. Una canzone nei tuoi occhi, quei tuoi occhi neri
lo sguardo su di noi, sembri nata ieri, una canzone nei tuoi occhi, dove si specchia la mia vita, tanti problemi su di noi, non è mai finita. Se guardo i tuoi occhi, vedo il mio domani, un futuro fatto di te, da racchiudere dentro. Una canzone nei tuoi occhi, quei tuoi occhi neri, con lo sguardo su di me, sembri nata ieri. Una canzone nei tuoi occhi, dove si specchia la mia vita, tanti problemi su di noi, non è mai finita. Se guardo i tuoi occhi, vedo il mio domani, un futuro fatto di te, da racchiudere dentro. Ma perché, ma scusa, ma perché te non vai dalla De Filippi e ti fai lanciare come nuovo amico cantante? Magari dalla De Filippi chi mi ci porta? Ti portiamo noi. Ma magari. Se la conosci? No, a me piace, no, che canta in modo particolare, ha una voce come quel cantante che cantava Ella Maeda. Ma è molto elegante. Ha una voce è molto elegante perché porge la canzone in modo molto... E poi ha un'altra caratteristica, molto delicato, molto è ironico, discreto. perché voi cantanti vi prendete d'un seriamente che è una roba che certe volte non vi si regge. No, in alcune volte anch'io, quando ho fatto dei concorsi ero un po' agitato, stavo nelle mie. Non agitato, parlo del fatto che vi prendete troppo No, seriamente. sì, però io un po' di ironia ce l'ho, non sono magari di primo colpo simpatico, ma molti mi considerano un orso, un po' così che sto chiuso. Però No, invece sei simpatico. Grazie. Poi con te come si fa a non aprirsi e non essere simpatici, dai. Invece succede. No, metti il tuo agio, dai. Delle volte non mi apro neanche io a me stesso, non mi rendo accessibile a me. Preso la chiave? La chiave delle volte la perdo, lo sai benissimo. Allora, dai, stai facendo del bene alle persone facendo vedere dei film, come state lavorando? Stiamo lavorando, non possiamo dire tanto velocemente perché gli impegni della vita ti portano sempre abbastanza lontano a volte, però abbiamo all'attivo tanti cortometraggi, tanti documentari, e poi gestiamo anche il discorso del cinema a Castel Bolognese. Fra un po' ci sarà anche il concorso dei cortometraggi in cui non partecipo io ma lo organizzo, quindi invito vari registi da tante parti d'Italia. Lo so.
Mi sono fatto male. Allora, Antonio, dicevi una cosa interessante prima i napoletani sono Adesso, scaramantici o no? Perché c'è no, chi dice... allora io voglio spezzare una lancia su questo luogo comune. Il luogo comune è che la cultura napoletana e più genericamente la cultura del sud è la cultura del fatalismo, perché la vita è più forte di noi, perché accadono le cose, perché noi le subiamo, perché noi non reagiamo. Non è vero, perché voglio dire, la cultura napoletana, la cultura del sud, con tutti questi gesti scaramantici, cerca di reagire, questo vuoi dire? Sì, denotano una lotta comunque quotidiana e impegnatissima contro gli eventi negativi. Quindi il tentativo di cambiare il fato continuamente, giorno per giorno, ora per ora, momento per momento, è evidentissimo. Quindi non sono fatalisti. Ma siamo sicuri che sia quello il modo giusto per cambiare? Beh, adesso il modo giusto non lo sappiamo nessuno di noi cos'è. Cioè, c'è chi ci mette i soldi e compra tutto, c'è chi non ce li ha e attiva queste cose. Però, Manuel, ci fai sempre una foto, non ce la fai oggi prima di andare via? Va bene. Quindi, tutti insieme o un tipo di selfie medievale? Facciamo un selfie medievale, va bene. Adesso ci provo, non l'ho mai fatto. Prepara. Invece Davide Battilani, tornerai a trovarci, Noi non ti vogliamo oggi t'abbiamo un po' trascurato perché non ti vogliamo bruciare. Cioè, a meno male, grazie. Su di te vogliamo il tuo personaggio oggi, sei andato bene, quel misterioso, quel vago, poi io sono osservatore, quel dico non dico, vedo non vedo, ragiono non ragiono. Ha fatto il trailer. Sono convinto che verranno a rovistare in questa trasmissione per vedere se ci sei te, davvero. Quindi taccio per non bruciarmi. Sì. E poi se torni ricordati quella camicia lì, va bene anche l'abbigliamento, sì, così, tengo questa. Così tutta sgargiante. Vabbè, gli do una sciacquatina. Non faccio come Massa che... Sta facendo le cose sul serio, esposizione. Ci proviamo, Alla facciamo. Anzi, no. Se no, aspetta, fanne una anche al pubblico a casa. È vero, dai, facciamo una. Come fai? Ci credi? Ci ha pensato. Sì. No, ci dobbiamo mettere in posa. Stringetevi un po'. Vai. Saltelliamo con le che mancano ancora 2 minuti alla fine. Vabbè, adesso la facciamo. Dai. Mettiamoci un po' così. Ormai che ci siete. Bruna, vieni, dai. Bruna, dai. Dai. Facciamo la foto che ci siamo tutti così. Ecco. Però la foto è poco televisiva perché non parliamo. Adesso quando chiama il produttore dice ma questi qui fanno la trasmissione o fanno i fatti loro? Dobbiamo televisizzare la foto. Bruna, qua. Dai, no, perché questo ci fa star fermi, dopo perdiamo il ritmo televisivo. Qua non c'è fortuna. Voglio dire. Però le altre che avevi fatto non ce le hai mai portate? Sì, una volta sì, però le altre devo svilupparle. Cioè dobbiamo pagarle? No. Figurati, ci mancherebbe. Beh, adesso questo il pubblico non so se sia coinvolto in questo discorso però ecco, è interessante vedere quella che è la fissazione dell'azione da parte del video e la fissazione dell'immagine, no? Da parte della foto. Attimi contro invece un dipanarsi di cose a livello temporale, che devono avere una grammatica dei tempi. Ecco, un po' anche in fotografia, perché se pensi tipo fotografia sportiva devi riuscire a dare una sensazione di velocità, quindi sei costretto magari a tenere tempi un po' più lunghi. La scia, sì, se no viene bloccato. Ma si trova bene un cantautore a parlare con un fotografo e dei registi? Sì, perché le arti sono tutte collegate insieme. Con il disegno, anche a scuola, noi siamo tutti collegati. Ecco, siamo tutti collegati, dobbiamo chiudere qui. Siamo comunque tutti, cerchiamo di rimanere collegati. Sì, tutte le materie, dai. Non isoliamoci. Ciao. Ciao ragazzi, salutate. Ciao a tutti. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no
on me. You're that old woman that would